Fa' su di me, a co' Kralma! Oh, salve! Io mi chiamo Montgomery Scott. E, eh... I vostri nomi? Muda! Attento, figliolo! Sono piuttosto abile con le mani, se voglio. Bruna, ragazza! Tu m'hai uzza! Ti apni Kral! Lutia! Ti ha n'illà, giù e drù. Panirà o... Prendi Kral! Germano! Tu le caratteri. Tu le caratteri! Sì, sparite! Gliel'abbiamo fatta vedere, ragazzo. Ehi, proprietà della flotta stellare, non puoi... Ma oggi mi sento particolarmente generoso, tienilo. Dove hai preso quello? Parli la mia lingua. L'ho imparata a casa mia, dove l'hai preso? È il mio stemma della flotta. Perché lo porti? Sono un ufficiale della flotta stellare, reparto di ingegneria. Ingegneria? Esatto, io riparo le cose. So che cos'è l'ingegneria. Sei amica dei bastardi che hanno abbattuto la mia nave. Lo prendo come un no. È stato Krall. Lui con le sue... api. Cercano nelle stelle una macchina di morte. È colpa loro se tu sei qui. Se tutti noi siamo qui. Cioè anche quei tre banditi? Sono caduti dal cielo. Come me e te. Vieni con me. Adesso. No. Ehi, aspetta un attimo, ragazza. Ho avuto una giornataccia, sai? Devo ritrovare i miei compagni. Io aiuto te a trovare i tuoi compagni. E dopo tu aiuti me. In che modo? Hai qualcosa da riparare? Sì. Tu aiuti me, io aiuto te. Ok, beh. Dubito che riceverò offerte migliori oggi. Perciò, fammi strada. Bene. Io mi chiamo Jaila. E tu Montgomery Scott. Ah, Scotti. Andiamo. Montgomery Scotti. Arrivo. L'Enterprise potrebbe anche non avere più energia in plancia, capitano. Di sicuro ha ancora qualche asso nella manica. Ci scommetto.